Tutti tre con cose Lo sa che vanno, lo sa che vanno Oh, chi deve più da noi? C'è uno sul tetto e mi sta guardando C'è uno anche di qua da me No, sono saliti sopra Hanno un'altezza Va bene, dove c'è altri? Uff, no! Dove siete, raga? Non capisco che cazzo Io non mi vedo Sono dentro un albero Sì Hanno tutti l'altezza, quindi camperate Eh beh, io se sto sotto mi vedono Ma voglia di venire qui Sento, hanno tutti col filo, hanno tutti il filo Mi sa che se mi muovo sono morto Perché sono là sotto andato Non vedo niente Cazzo! Venti che mi metti di me, diciamo un po' di ciò Vieni, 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 vieni Fuimo! Va beh sta dietro Viola dalla roba No, mi sono ammazzato porco di Dio Da porco di Dio C'ho il pompa leggendario sa più danno a voi Porco di Dio, tutti in testa le ho fatti devo far più danno, che cazzo gli fa un po' che godù è non è forse male ma che c'è la terza è sotto, è sotto non sta gattonando, non sta gattonando ma dov'è? ah no, qua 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 eh scopri, scopri non vedo io non, vi aspetta più è più a sinistra dove ha morto, dove ha ucciso quello più a sinistra lo scegavano, oh mio dio ancora più a sinistra, eh c'è fornì aspetta un secondo, Marty sta in vita perché ce la fa della roba eccolo, eccolo, dai che ammazzate dove, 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 dove? sta davanti, tu sta Marty, tra i due arberi a sinistra, Marty è sotto di te si è un marzo ma il canzino che pari per niente che partite parte veramente 18 18 uccisioni bella però stamattina che è stata tutta pazza oh no